Telespettatori di Sesta Rete di Catania, ben ritrovati con il consueto spazio dedicato ai risultati, alle classifiche, ai commenti del calcio dilettantistico siciliano. Appuntamento in diretta su Sesta Rete di Catania ogni domenica a partire dalle ore 19. Siamo in replica dopo la mezzanotte e in replica anche nella mattinata del lunedì. Ma da questa settimana possiamo dare anche un saluto particolare alle televisioni che ripetono la nostra trasmissione durante il corso della giornata del lunedì, ovvero TRA di Aciriale, Prima TV di Giarre, TGR di Randazzo, Teleradio Ciclope Bronte e anche TV Xenon di Caltagirone per quanto riguarda tutta la zona del Calatino, Canale 8 di Avola per la provincia siracusana e per la provincia trapanese Tele 8 appunto di Trapani. Un saluto a tutti quindi i nuovi telespettatori che seguiranno a partire da questa settimana la nostra trasmissione Penalty. Un saluto anche alla nostra penaltina. Buonasera a tutti e buona domenica. Lorena Finocchiaro. Sì, oggi colgo l'occasione per fare qualche saluto. Ah, bene. Allora, salutiamo Fabio Fasanaro, che è un grandissimo fan di Penalty. Sì, e è ci segue sempre. È vero, ci segue sempre. Sì. Saluto il mio amico Salvo Sozzi, che gioca con la Scommettendo, e auguriamo in una bocca al lupo. Situazione positiva per la squadra. Sì, e il mio amico Ezio Celi, anche se è juventino. Ma sono tutti giocatori? Sì. Ah, bene, ok. Hai visto cosa fa fare diventare la penaltina? Di penalty. Bene, atmosfera un po' particolare quella di questa settimana perché in buona parte dei campi siciliani non si è giocato soprattutto solo ed esclusivamente nel campionato interregionale e soprattutto perché, come tutti ben sanno, oggi è una giornata dedicata alle elezioni in Sicilia. Hai votato? Ci andrò dopo. Benissimo, mi raccomando, fatelo perché è molto importante. Sì. Salutiamo Carmelo Puglisi, impostazione ospiti. Buona domenica a te, buona domenica a tutti i telespettatori. E insieme al nostro commentatore ufficiale del campionato di interregionale e di eccellenza, un ospite importante, Sassà Marra, l'allenatore della Ciriale. Salve, buonasera mister. Buonasera a voi. Che bella domenica oggi, vincere con il Città di Messina è stata una domenica, non dico da incorniciare, però positiva. Sì, quando si vince, al di là del valore dell'avversario, è sempre bello. Oggi vale doppio perché comunque dovevamo riscattarci da una sconfitta come quella di domenica scorsa, però credo che... La politica dei piccoli passi sta continuando comunque. Sì, in questo momento questo possiamo pensare. Perfetto. Con Sassà Marra affronteremo chiaramente tutto il quadro riguardante il campionato di interregionale. Impostazione internet per quanto riguarda questa apertura della nostra puntata, Dario Giuffrida. Ciao Dario. Ben trovato anche a te, tra poco avremo modo anche di chiacchierare sulla finestra del calcio Catania, È successo di tutto oggi al Massimino. Un pomeriggio caldissimo. Vogliamo dare subito i riferimenti per quanto riguarda i nostri contatti internet? Allora cominciamo con Facebook, ci trovate all'indirizzo programma Penalty, ovviamente vi basta digitare per entrare in contatto con noi e poi info@programmapenalty.it per mettervi in contatto tramite il nostro sito e tramite il muro del sito internet dedicato a Penalty. Ovviamente ci si deve registrare, poi si potrà interagire con il resto della community. Perfetto, ricordiamo anche, altra cosa importante, che tutte le puntate di Penalty le potete rivedere praticamente, basta andare sul sito appunto di Penalty, programmapenalty.it, tutte le puntate sia della scorsa stagione che quella che è iniziata ormai da 6 settimane perché questa è la 6ª puntata. Sì, è arrivato il momento adesso di parlare di un nostro sponsor. Benissimo. Il gruppo Paglia. Ok, guardiamoci lo spot e ci vediamo tra pochissimo. Anche se siamo nell'era digitale, il biglietto da visita continua ad essere di fondamentale importanza. La professionalità del tuo biglietto da visita è Business Card, esclusiva del Gruppo Paglia. Gruppo Paglia, servizio stampa, qualsiasi quantità, qualsiasi dimensione, in 24 ore, in tutta Italia, senza spese di spedizione. Gruppo Paglia, servizio stampa, cartoleria, oggettistica, gadget, grande assortimento di penne Parker, Basile, Waterman. Gruppo Paglia a Catania, al 19 e al 204 di via Vittorio Emanuele, Corso delle Province 129. Offertissime di fine anno. Calendario olandese a partire da 55 centesimi. Calendario illustrato a partire da 70 centesimi. Ogni 500 calendari, 1000 biglietti da visita in omaggio. Agende giornaliere personalizzate, 3 euro. Maxi offerta, 1000 biglietti da visita plastificati fronte retro a colori a 34,90 euro.
Ed eccoci di nuovo qui insieme al nostro Dario Giuffrida. Mandiamo la sigletta perché è arrivato il momento dei soliti 180 secondi dedicati al calcio Catania. Allora, caro Dario, è successo di tutto oggi al Massimino. Questo Catania che per un attimo ci ha fatto sognare, poi purtroppo è andata male, la squadra ha perso, ma dietro ci sono tantissime polemiche. Nel frattempo possono già partire le immagini di questa rocambolesca vittoria della Juventus, anche se dobbiamo essere onesti, comunque la Juventus alla fine aveva anche fatto un po' di più. Al netto delle situazioni offensive ha anche meritato in sostanza, però è anche vero che ci sono stati 2 episodi gravi che hanno condizionato questa partita. Siamo nel campo dei Sede, ma il gol del Catania, che vedremo tra poco, annullato a Berghessio, sembra regolare perché nessun altro influisce sulla traiettoria del pallone. Eccolo qua, il momento del gol, toccato da Lodi e poi successivamente... Sembrerebbe a me, sembrerebbe di no. A me sembrerebbe di no. Ma anche se fosse, comunque la posizione di Berghessio era assolutamente regolare perché lo teneva in gioco a Samoa, se non sbaglio, no? Esatto, lo teneva in gioco a Samoa e poi la palla batte sul palo, in quel caso lì dovrebbe essere rimessa in gioco, quindi il gol del Catania sembra da convalidare. Però la cosa che più sorprende, e credo che anche tu sarai d'accordo, è il fatto che poi alla fine sono passati veramente 45 secondi prima insomma, che l'arbitro decidesse di annullare il gol. Nel frattempo poi la Juventus, abbiamo visto, ha creato anche altre occasioni. Qua vediamo il gol convalidato invece alla Juve. Stiamo vedendo con Vidal che dopo la respinta corta di Anducar è andato al tap-in, quindi Juve che lì ha concretizzato poi la mole di occasioni che aveva prodotto, però era chiaro che la partita si era sviluppata su un altro Questo è l'episodio dell'espulsione di Marchese, che è andato a intercettare con il braccio questo pallone. L'espulsione ci poteva ovviamente stare, quella era una seconda ammonizione. Un'espulsione legata al fatto che nella prima parte, subito dopo il fattaccio del gol annullato, insomma il Catania si è anche un po' innervosito, c'è stata una serie di ammonizioni anche un po' esagerate da parte di Gervasoni. Ci sono 9 ammoniti in questa partita, quindi sono tantissimi, e ovviamente poi è saltato un attimino il copione della gara perché il Catania aveva impostato la partita per pungere in contropiede come aveva fatto fino al gol praticamente. Anche se dall'altra parte comunque la Juventus effettivamente ha creato più occasioni da gol. Sicuramente la Juventus ha avuto diverse occasioni, le abbiamo viste anche nel servizio che è andato in onda sotto le nostre voci, però è anche vero che questi episodi poi rischiano di condizionare una partita. Perché e hanno condizionato poi tutto l'ambiente, perché il presidente si è scatenato a fine partita. Successivamente lo show è andato anche dopo, in sala stampa ci sono stati momenti molto delicati, soprattutto all'ingresso del vice allenatore bianconero Alessio. Parte della stampa catanese si è scatenata, anche successivamente il presidente Pulvirenti ha rilasciato delle dichiarazioni abbastanza pesanti e importanti alle varie emittenti che trasmettono le gare in anteprima, e si è fatta allusione anche a un ritorno a dei tempi bui, ovviamente in riferimento a Calciopoli. Facciamo così, vediamoci il servizio che ha realizzato la nostra Valentina Mammino della redazione sportiva, così abbiamo poi modo di commentare e chiudere questa parentesi dedicata al calcio Catania. Anche in questa occasione devo dire che Valentina ne ha sentite di cotte e di crude. Guardiamolo insieme. Il nostro gol era regolare, annullato, e il loro gol che era fuori gioco accettato, e non è giusto, perché ladri sanno solo rubare, la Juventus sa solo rubare le partite e sa solo comprarsi gli arbitri, soltanto questo è uno schifo. Ci siamo tanta brava gente lì che portiamo i ragazzi allo stadio ed è una vergogna, fanno schifo, siamo corretti qui, sono loro la mafia, non devono dire che è sempre qui la mafia è lì. Ha compromesso la partita quel gol, perché se non c'era quel gol hanno rovinato la partita, tutte quelle munizioni hanno rovinato la partita, È una vergogna. Scusa, vi chiedete perché in Europa la Juventus non fa niente?
Ve lo chiedete? Una bella domanda. Perché? Dobbiamo ritirare solo le squadre e basta, gli dobbiamo dare alla Juventus altri 10 campionati e vincono da sole perché loro sono più forti, così anche gli arbitri sono forti. Non è vergognoso che gli arbitri non si vergognano, annullare un gol regolare a Catania e quello di loro era in fuorigioco, 9 ammoniti e un espulso, ritiriamo la squadra, Oggi abbiamo assistito alla morte del calcio, perché se una panchina può annullare un gol, è finita, è finita, è finita, è finita, perché questo è successo oggi in campo, scrivetelo, la panchina della Juve ha annullato il gol del Catania, scrivetelo, perché il guardialine, come si chiama, non mi ricordo il nome, aveva dato il gol, l'arbitro aveva dato il gol, le proteste della panchina della Juve hanno fatto annullare il gol. Questo. Non c'è altro. Non cerchiamo altri discorsi perché non ce n'è. Io mi auguro solo e esclusivamente che sia sudditanza psicologica. Mi auguro questo. Alla fine mi auguro questo. Perché non c'è altro. Se no dobbiamo andare oltre a certi discorsi e preferisco non farli. Se no mi squalificano a vita, credo. No, sono stato anche espulso dall'arbitro, proprio in conseguenza di questo episodio qua. Gli ho detto mi devi chiedere scusa 2 volte oggi. La prima per il gol, la seconda perché mi hai buttato fuori. E anche la terza perché hai dato il gol alla Juve. Perché dice che ho applaudito. Che cosa devo fare secondo voi? Se ci dobbiamo fermare a parlare di questo episodio, come ho detto prima mi dispiace, però andiamo avanti, pensiamo che la Juventus ha fatto... Sì, ma non vi vede, è chiaro che ci sono degli episodi, ma in ogni gara e ogni domenica siamo qui a commentare degli episodi. Però non ci possiamo fermare dopo 20 minuti a questo episodio perché la Juventus ha fatto la gara dall'inizio alla fine, ha costruito tanto, ha sprecato tanto, c'era un rigore su Chiellini, c'era fallo dall'ultimo uomo di Le Grottaglie su Giovinco. Certo c'è poco da commentare, i tifosi erano veramente imbestialiti, Dario, io credo che comunque avevano sicuramente ragione, però diamo merito anche alla Juventus che credo che sul campo abbia fatto un po' di più, però quell'episodio in quel momento sullo 0-0 avrebbe sicuramente cambiato forse le carte in tavola. Siamo sempre nel campo dei se e dei ma, Alessio ha anche detto che la Juventus è abituata alle rimonte ad esempio, quindi possiamo fare tutte le considerazioni che si vuole. Però si andava a riposo sull'1-0, probabilmente le cose sarebbero state diverse. Le cose sarebbero state diverse sicuro, però è anche vero che bisogna capire cosa si sono detti ad esempio nell'occasione del gol del Catania, l'arbitro e il guardalinee, perché si è cambiata idea. Io sono ancora convinto e voglio credere ancora che una panchina non possa influire, dei giocatori non possano influire sulle decisioni dei direttori di gara, perché sennò qui però è anche vero che si perde il senso del gioco. È vero che la panchina ha accerchiato un po'. Ma dovrebbero essere abituati a queste situazioni, non è la prima volta che succede né in Serie A né nelle categorie minori, quindi... Va bene, chiudiamo questa parentesi dedicata al calcio Catania, però abbiamo un ospite importante, insomma un campionato interregionale e la categoria inferiore ai professionisti. Mister, può anche succedere una cosa di questa, no? Che un arbitro insomma cambi probabilmente anche l'effettivo corso di una partita, no? Con una decisione di questo genere. Sì, soprattutto quando magari c'è disparità di qualità a livello di uomini. Un episodio a favore o a sfavore ti può condizionare una gara. Credo che il Catania, almeno per quello che posso capire io, gli ha condizionato una partita, perché annullare un gol valido, poi ancora non ho visto niente, però certo, sentendo fa tantissimo. Fa tantissimo. Benissimo, abbiamo chiuso la parentesi dedicata al calcio Catania, ci fermiamo, adesso abbiamo lo spazio pubblicitario e poi rientreremo e parleremo del calcio che generalmente trattiamo noi di penalty, quello di cui il calcio vero poi in fondo non parla mai. Ci vediamo tra pochissimo dopo la pubblicità.
Eccoci rientrati in studio, abbiamo messo da parte polemiche e non sul calcio Catania e su questa partita contro la Juventus. Adesso ritorniamo insomma con i piedi per terra, perché andremo a trattare da questo momento in poi solo ed esclusivamente il calcio dilettantistico, anche se iniziamo con il campionato interregionale che di dilettantismo insomma credo che ne abbia poco. Allora, punto della situazione lo facciamo subito chiaramente con i risultati e la classifica di questa giornata. Siamo giunti alla 9ª giornata. Sì. I risultati, a te Lorena. A Messina, Vibonese 1-0. Ad Aci San Filippo, Aci Reale, Città di Messina 2-1. A Licata, Gelbison 1-0. A Caltanissetta, Nissa, Comprensorio Montalto 1-1. A Noto, Ribera 0-1. A Cosenza batte Palazzolo 3-1. A Cava dei Tirreni, Cavese, Sambiase 2-0. A Ragusa, Comprensorio Normanno 2-1. E a Torre Annunziata, Savoia, Agropoli 1-1. Il Messina vince in casa con la Vibonese e a questo punto diventa la nuova squadra regina di questo girone I del campionato interregionale. Questa è la classifica. In vetta troviamo Messina con 20 punti, segue Cosenza 19, Gelbison 18 punti, Savoia 17, Città di Messina 16 punti, Agropoli, Comprensorio Montalto e Ragusa 14, Ribera 13 punti, Comprensorio Normanno 12, Sambiase e Cavese 11 punti, Vibonese 10, Licata 9 punti, Acireale 8, Palazzolo 5, ultimi in classifica Noto e Nissa con 4 punti. Ricordiamo Nissa un punto di penalizzazione. A questo punto diamo anche il tabellino per quanto riguarda la prossima giornata, sarà la 10ª giornata del girone di andata, si giocherà domenica 4 novembre 2012. Queste le partite: Città di Messina Noto, Comprensorio Montalto Acireale, Comprensorio Normanno Nissa, Gelbison Messina, Palazzolo Ragusa, Cavese Savoia, Ribera Agropoli. Allora, Carmelo, a questo punto che cosa succede? Il Messina finalmente raggiunge la vetta solitaria, la Ciriale vince una partita importante contro l'altra squadra di Messina. È successo qualcosa di importante oggi nel campionato di interregionale? La copertina secondo me oggi la meritano, oltre alla Ciriale di Mister Marra, adesso ne parleremo nel dettaglio, ma anche la seconda vittoria consecutiva del Licata di Pippetto Romano, sì, la cui cura fa bene ai gialloblu. Contro oggi quella che era la prima in classifica. Importantissimo al Dino Liotta contro quel Gelbison Cilento che abbandona il primo posto in classifica. C'è da dire che la formazione lucana oggi era molto rimaneggiata, si è presentata in Sicilia senza 4 titolari, ma questo non oscura la grande prova del Licata che conquista altri 3 punti pesantissimi. Ne approfitta il Messina che, soffrendo, riesce comunque a conquistare 3 punti importanti contro la Vibonese al San Filippo. Perde ancora invece il Paternò sul campo del Ragusa. La formazione di Pippo Strano si sveglia tardi contro un Ragusa che già nel primo tempo aveva ipotecato il successo. Abbiamo Mister Marra. Allora mister, partita, abbiamo detto già dall'inizio che comunque si presentava sicuramente molto difficile, la squadra ha risposto in campo, una bella prestazione, una vittoria che anche dal punto di vista di punti in classifica serve tanto, diciamolo pure. Sì, ripeto, noi è importante proseguire un discorso che abbiamo iniziato dal mio arrivo. Sapevamo che era difficilissimo, adesso questa vittoria ci dà la consapevolezza che lavorando duro in settimana alla fine si riesce a fare un'ottima prestazione. Ahimè che domenica scorsa non è arrivato il risultato, mentre oggi siamo riusciti a fare sia un buon calcio e il risultato pieno. Carmelo. Mister, tornando indietro, riavvolgendo il nastro, voi, tornando alla gara di domenica scorsa a Ribera, diciamo che avete gettato alle ortiche 3 punti che erano vostri, perché era una gara che voi avete tenuto in pugno per tutta la partita, poi al 94esimo avete subito il 2-1. Martedì, quando siete tornati ad allenarvi, lei cosa ha detto ai ragazzi? Perché l'impressione, per quello che si è visto oggi, voi
Parentesi, avete fatto un'ora di grandissimo calcio, avete di fatto dominato contro un avversario di grandissima qualità, nonostante il terreno del polivalente di Aci San Filippo sia in condizioni pessime, nonostante questo avete fatto una gran partita. Ecco, tornando a martedì, dopo una sconfitta come quella di Ribera, lei cosa ha detto ai ragazzi? Ma che la strada è quella lì della settimana precedente, che bisogna continuare a lavorare duramente in settimana, che poi si vedono i risultati la domenica. Ho detto che se noi dovessimo giocare sempre così ne perderemo poche. Ma con chi fate adesso in questo momento corsa, mister? Nella parte bassa della No, in classifica questo momento ci sono squadre anche di una certa caratura. Noi in questo momento la classifica non la possiamo Non la guardare, guardate. se no ci viene un'angoscia totale. Quindi la vittoria del Licata un po' non vi rovina la festa? Ma io personalmente guardo che ci sono tantissime partite e noi dobbiamo incamerare quanti più punti possibili per poi fare i conti alla fine. Questa squadra ha ottime individualità, solo che deve essere ancora più squadra, si devono aiutare, devono lavorare tantissimo come stanno facendo. Dal mio arrivo io anzi sono contentissimo e da elogiare tantissimo quei giocatori che per un motivo o per un altro a volte la domenica non sono chiamati in causa. Però danno la possibilità a chi magari la domenica deve giocare di prepararsi bene, perché non dimentichiamo che l'importanza dell'atteggiamento settimanale che ti porta a fare i risultati la domenica. Parliamo quindi anche di una forza di gruppo che si sta sempre di più cementando e quindi i risultati prima o poi con una certa continuità potrebbero arrivare allora? Assolutamente sì. Quindi grande ottimismo. Sì. Sì. È arrivata una mail, ovviamente una domanda per Intanto Mister volevo Marra. salutarti perché non ti ho presentato, hai sostituito Dario Giuffrida in postazione, Salvo Angemi. Ciao Salvo. Buonasera a tutti. Appunto è arrivata una mail da Orazio, ovviamente da Cireale, Sì. che ci chiede quali saranno le prossime mosse del mister per risollevare le sorti della Cireale. Ecco, intanto la settimana prossima c'è la partita contro il Comprensorio Montalto che insomma è una brutta gatta da pelare. Sì, perché in questo momento per la nostra situazione di classifica sono tutte meglio di noi, perché la classifica dice questo. Noi sul campo dobbiamo cercare di invertire il fattore classifica. Oggi ci siamo riusciti, siamo stati bravi, però non abbiamo neanche il tempo di esultare perché ci tocca un'altra settimana dura per affrontare e confermare quello di buono che è stato fatto oggi. Carmelo. Mister, tra l'altro, anche prima del suo arrivo, il limite cronico della Cireale era che segnava poco, invece le buone notizie è che a Ribera si è sbloccato Tedesco, oggi si è sbloccato Roberto Cortese e si è sbloccato anche Ancione. Ma io del passato per correttezza non riesco a parlare, posso parlare dal mio arrivo che la squadra ha cambiato metodi di lavoro e ha avuto un periodo di sofferenza. Io ero convinto dal mio arrivo che questa squadra, se riesce a lavorare come si deve, ci tiriamo fuori. Per quanto riguarda Cortese, Tedesco, Ancione e Variale, ci metterei anche Variale, sono giocatori che hanno fatto sempre gol. Devono lavorare in un certo modo per la squadra e a volte magari fino a domenica scorsa arrivavano poco lucidi, come è capitato magari domenica scorsa sfortunatamente Cortese ha preso 2 pali. Adesso è stato bravo, però io credo che a turno ognuno di loro darà il suo contributo. Mister, invece oggi come giudica la prova? Oggi esordiva in difesa un calciatore di grande esperienza come Simone Puleo, come giudica la sua prova? Ma Simone, al di là che oggi ha giocato, credo che non è ancora al top. Puleo è stato importantissimo in queste settimane nello spogliatoio, ha dato grande serenità, mi ha aiutato tantissimo. Elementi fondamentali poi diventano, sì, mister? Sì. Sono d'accordo con lei. Dove magari in questo momento non è stato presente in campo, è stato presente negli spogliatoi e mi ha dato una grossa mano. E per il Messina? Il Messina, come lo vede il Messina che in questo momento è in vetta? Come lo giudica? Il Messina ha tutte le caratteristiche per vincere il campionato, c'è una società solida che magari negli altri anni non aveva, c'ha pubblico, c'ha stadio, c'ha anche giocatori importanti, però con questo non vuol dire che... sembrerebbero già i giochi fatti allora? No, sto arrivando, ci sono dei presupposti importanti, però il campo ti dice che vai a Ribera e perdi 3-0. L'impressione è che però, mister, la conferma che i nomi non bastano. Faccio un esempio. Rimanendo a Messina, Leon non convince, Catalano rispolvera Cocuzza che l'anno scorso ha fatto un bel campionato. Io credo che ci sono le categorie apposta.
Se poi sei bravo, un giocatore di categorie superiori, a metterti a disposizione della categoria, non devi pensare che la categoria si deve adeguare a te, devi essere tu ad adeguarti alla categoria, se no sarebbe troppo facile. Ho pagato io da calciatore questa sofferenza, perché la chiamo così. Sono sceso dalla C1 e ho fatto una fatica incredibile. Quando ho capito che bisognava mettere da parte determinate situazioni, mi sono adeguato io alla categoria. Il segreto sarà questo qui, penso. Salvo, abbiamo qualche altra domanda per il mister, e nel frattempo anche ricordiamo gli indirizzi per quanto riguarda i contatti di Penalty. Allora, i contatti sono la nostra mail, programmapenalty.it, cioè info@programmapenalty.it, la pagina Facebook Programma Penalty e ovviamente il muro sul nostro sito programmapenalty.it. No, per ora nessun commento. Va bene, allora nell'attesa che soltanto commenti di euforia, di complimenti per il mister, che finalmente sta facendo vedere tutte le potenzialità della Cireale. Siamo contenti anche noi, perché insomma è una squadra catanese, insomma siciliana. Ci dobbiamo fermare? Sì, è il momento di un altro sponsor di Penalty, questa volta parliamo di PC One. Perfetto, a tra poco. Un'azienda giovane e rampante, competente e soprattutto all'avanguardia. PC One, un solo nome, un solo successo. Da PC One l'assistenza che cercavi nel mondo dei PC. Tutta la componentistica per l'informatica, tutti gli accessori per computer delle marche più prestigiose. Asus, Toshiba, Acer, MSI. Da PC One ampia scelta di notebook e stampanti per PC, nonché toner e cartucce originali e compatibili. PC One, a Catania in via Umberto 147, infoline 095 53 71 91. Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. L'appuntamento domenicale con i risultati, le classifiche, i commenti sul calcio dilettantistico siciliano. Oggi non si è giocato nei campi siciliani, si è giocato soltanto nel campionato di interregionale. Abbiamo un ospite importante, il mister della Cireale, Sasamarra. Allora, Carmelo, un campionato che a questo punto cosa prevede? Cioè, che cosa bisogna aspettarsi adesso che questo Messina continua a consolidare la sua posizione di leader in classifica, oppure magari che qualche altra squadra dietro possa incominciare a rendersi conto che se non corre come il Messina rischia poi di perdere questa squadra messinese? A questo punto, se il Gelbison molla, ci sono tutte le premesse per un duello Messina-Cosenza, perché ha vinto il Messina, ma ha vinto anche il Cosenza, sì. Una bella vittoria, aveva una gara tutto sommato agevole contro il Palazzolo di Gaspare Cacciola ed è stato trascinato da un super Mosciaro. E io con il mister volevo riprendere quel discorso di prima, abbiamo fatto prima l'esempio Cocuzza-Leon. Per il Cosenza possiamo fare un discorso simile. Tutti si aspettavano Guadalupi, fratelli Arcidiacono, Fiore, e invece il protagonista assoluto è Mosciaro. Mosciaro viene già comunque da un anno che ha giocato in questa categoria, conosce bene il girone e credo che sia avvantaggiato, quindi ripeto, il Cosenza potrebbe essere un antagonista importante del Messina, non escluderei anche il Savoia e lo stesso Agropoli, perché c'ha uomini di categoria che hanno giocato in questa categoria e per giunta l'hanno vinta pure, anche se adesso è dietro l'Agropoli, io credo che potrebbe dare fastidio. Mister, invece, venendo dalla parte bassa della classifica, noi l'anno scorso, settimana dopo settimana, abbiamo raccontato la sua grande impresa l'anno scorso sulla panchina della Nissa, una salvezza a cui non credeva nessuno. È vero, è stato un miracolo. È stato un vero miracolo. Quest'anno però non sembrano esserci le premesse perché Tarcisio Catanese ripeta quello che ha fatto lei l'anno scorso. Io l'anno scorso gran merito è stato dei ragazzi che comunque mi hanno seguito, sarei un ipocrita e presuntuoso dire che è stato solo merito mio. Quando hai un gruppo importante che ti segue e lascia da parte tutto quello che non c'è di una società, credo che il merito è doppio da parte dei giocatori, perché alla fine un allenatore può essere bravo se i giocatori ti seguono. Io ho avuto la fortuna di avere dei grandi uomini e dei grandi giocatori che
hanno messo da parte tutte le difficoltà che c'erano durante la settimana, pensavano a lavorare e all'obiettivo finale. Alla fine sono arrivati i risultati Sì, e la poi salvezza insperata. dispiace perché comunque quest'anno la sofferenza continua e forse non avevo tanto torto all'inizio dell'estate. Il problema è che le notizie che arrivano da Caltanissetta non sono molto positive. confortanti. Oggi altre contestazioni. Ma le notizie invece di Aciriale sono quelle di comunque aver stabilizzato l'ambiente anche a livello societario, insomma all'inizio della stagione c'era un po' di alti e bassi. Non c'ero all'inizio, giustamente, mister, non c'era, giusto. Però io posso parlare che da quando sono arrivato... Dico, adesso bene o male si lavora con calma, serenità, tranquillità. Si lavora, nonostante la società stia facendo degli sforzi incredibili per cercare di accontentarci in tutti i modi. Ci sono momenti di difficoltà ovunque, però la crisi è per tutte le società, credo che fa parte del gioco. Noi siamo obbligati a dare il massimo in campo, poi ci mettiamo nella condizione che sia la gente che la società non ci possa dire niente. Per fortuna, ripeto, stiamo in una piazza molto competente che vede il lavoro settimanale, tant'è vero che nonostante la sconfitta di domenica scorsa ci hanno applauditi. Benissimo. Mister, invece oggi che impressione ha avuto del Città di Messina? Città di Messina ha delle grosse qualità davanti, ha confermato il blocco dell'anno scorso. Gioca sull'entusiasmo di una squadra che non ha tante pressioni ed è sicuramente una delle sorprese piacevoli di questo campionato. Benissimo, allora chiudiamo questa parentesi del campionato di interregionale e adesso concludiamo questa ennesima parte della nostra trasmissione parlando, anche seppur brevemente, del campionato di eccellenza, perché abbiamo detto già dall'inizio della nostra puntata non si è giocato nei campi siciliani, quindi il prossimo turno sarà quando? Mercoledì. Si giocherà infatti mercoledì sia nel campionato di eccellenza che nel campionato di promozione. Allora diamo uno sguardo veloce alla classifica del girone A, si partirà chiaramente da questa classifica. Il prossimo turno sarà quello dell'8ª giornata. Chi abbiamo in testa? L'Akragas con 21 punti. Segue Atletico Campofranco 18. Raffadali e San Giovanni Gemini 14 punti. Camarat 12. Alcamo e Parmonval 9 punti. Mazzara, Leonfortese e Riviera Marmi 8. Bagheria 7 punti. Monreale e San Cataldese 6. Valderice, Folgore e Selinunte 5 punti, ultima in classifica Marsala con 1 punto. Ricordiamo Marsala e Mazzara 1 punto di penalizzazione. Si giocherà mercoledì 31 di ottobre, le partite saranno Akragas, Atletico Campofranco, Alcamo Marsala, Folgore Selinunte e Bagheria, Leonfortese Mazzara, Monreale San Cataldese, Riviera Marmi Parmonval, San Giovanni Gemini Camarat ed infine Valderice Raffadali. Questo per quanto riguarda il girone A. Anche il girone B giocherà chiaramente mercoledì e si partirà da una classifica che vede in testa chi? Il Città di Vittoria. Di Vittoria con 13 punti. Seguono Modica, Due Torri, Orlandina e Mister Bianco con 12 punti. Aci Sant'Antonio e Nuova Igea 11. Tiger e Mazzarà 10 punti. San Gregorio 8 punti, Città di Rosolini e Taormina 7, Atletico Villafranca e Real Avola 6 punti, Comiso 5, Atletico Gela 4 punti. Ricordiamo Mister Bianco 2 punti di penalizzazione. Il prossimo turno vedrà in scena le seguenti partite: Atletico Villafranca Taormina, Città di Rosolini Comiso, Città di Vittoria Mister Bianco, Due Torri contro Nuova Igea, Mazzarrà Aci Sant'Antonio, Modica Atletico Gela, San Gregorio Orlandine ed infine Tiger contro Real Avola. Carbelo, un minuto soltanto, perché comunque parlare di questo campionato in questo momento insomma serve poco, perché lo abbiamo già centralizzato e ne abbiamo discusso abbastanza la settimana scorsa. Adesso c'è questo turno mercoledì, ci sarà il prossimo poi anche chiaramente domenica, ma è un campionato che comunque ancora una volta vede 2 squadre da superare su tutte: l'Akragas per quanto riguarda il girone A e questo girone B, dove probabilmente, che so, il Città di Vittoria potrebbe veramente rappresentare in questo momento la squadra da battere. Mercoledì sarà un turno importantissimo dopo la sosta per le elezioni
direzioni, perché nel girone A c'è lo scontro diretto dell'Esseneto fra l'Agragas e il Campofranco. Io rimango dell'idea che il Campofranco, se dovesse perdere mercoledì, poi perderà un po' di terreno, e secondo me la squadra che tenterà di contrastare l'Agragas poi alla fine sarà il Raffadali. Però intanto gustiamoci la partita di Agrigento, che secondo me è un test comunque impegnativo per mantenere per l'imbattibilità dell'11 di Ricoli. Nel girone B invece è tutta da seguire invece la sfida di Vittoria tra Vittoria e Mister Bianco. Dovesse vincere il Vittoria sicuramente andrebbe a consolidare il proprio primato, e a quel punto l'ambiente si potrebbe caricare, e non è detto che la società torni ad investire per dicembre. Il Mister Bianco dovesse fare un punto, dovesse riuscire il colpo esterno, a quel punto la formazione di Coppa e del presidente Spampinato non si potrebbe nascondere più. Io volevo fare una battuta con il mister, campionato di eccellenza, due comunque importanti società che sono il Città di Vittoria e soprattutto questo Agragas che vuole rientrare nel calcio che conta, quello dell'interregionale almeno in questo momento. Cosa vuol dire? Che se non c'è programmazione c'è poca speranza, ma quando c'è vuol dire poi diventare assoluti padroni del loro campionato di appartenenza attuale. Assolutamente, anche perché comunque credo che l'Agragas viene da una stagione importante come l'anno scorso, ha sfumato la promozione all'ultima giornata di playoff, quindi sono stati bravi a puntare, penso, sul gruppo dell'anno scorso, dalle esperienze passate che hanno fatto lo scorso campionato, e i frutti li stanno vedendo, mentre il Città di Messina e Città di Vittoria, scusate, credo che abbia tutti i numeri per fare bene, perché comunque leggo le formazioni, ci sono anche due giocatori che avevo io al Caltanissetta, quindi sia Moring che Cocimano, oltre ad altri che comunque sono scesi di categoria. Penso che se scendono di categoria vuol dire che evidentemente la società vuole veramente fare un passo importante. Salvo, vedo che forse hai qualche domanda. Volevo solamente sottolineare che la notizia di qualche giorno che ci sono stati 350 euro di multa per l'Agragas per avere i suoi sostenitori inveito contro l'assistente dell'arbitro, nonché diverse volte indirizzatogli degli sputi, e poi che è stato squalificato per una giornata fallea dell'Agra, che salterà la prossima gara con l'Atletico Campofranco. Perfetto, benissimo. Allora chiudiamo questa prima parte della nostra trasmissione, colgo l'occasione per ringraziare il mister Marra che così cortesemente è venuto a trovarci dopo una bella vittoria contro il Città di Messina. Lo aspettiamo nelle prossime settimane, così per continuare anche questa tradizione, perché con Carmelo si parlava che ogni qualvolta vengono i mister qui ospiti puntualmente, insomma, vanno in serie positiva. Speriamo bene allora. Portiamo bene. Grazie al mister Sasà Marra della Ciliale Calcio, ringraziamo come al solito Carmelo. E per chiudere, una curiosità, una notizia che è avvenuta questa settimana. Parlavamo di Ribera Ciriale, il gol al 94esimo del Ribera lo ha segnato Omolade. Omolade in settimana, insieme all'attaccante del Monreale, il connazionale nigeriano Okolie, è stato coinvolto in un fatto di cronaca nera, sono stati arrestati per rissa, c'era una festa, un ricevimento a Palermo. Sono dovuti intervenire dalla questura di Palermo, un piccolo fatto di cronaca nera che purtroppo si incrocia. Vabbè, speriamo che si risolva prestissimo. Ci fermiamo? Sì, andiamo alla pubblicità, ci vediamo tra poco. Ok, a tra poco. Rientrati in studio, vi ricordo che questo è il programma Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, l'appuntamento della domenica in diretta su Sesta Rete di Catania a partire dalle 19, la replica dopo la mezzanotte e in replica anche domani mattina. Vogliamo anche ricordare che nella giornata di lunedì, da questa settimana, potete seguire il nostro programma anche su TRA di Aciriale, su Prima TV di Giarre, su TGR di Randazzo, su Teleradio Ciclope Bronte, su Canale 8 di Avola, su TV Xenon di Caltagirone, anche su Tele 8 di Trapani. E a questo punto parola al nostro Alessio Di Mauro, il commentatore ufficiale del campionato di promozione. Non si è giocato questa settimana? No, questa settimana no. Intanto buonasera a tutti. E salutiamo anche l'ospite con cui insomma avremo modo di chiacchierare del campionato di promozione, Luca Di Gregorio, un nome
che insomma in Sicilia è molto conosciuto, diciamolo pure. È il primo anno che fa il mister, adesso voglio sentire un po' le emozioni che si provano a passare dall'altra parte della barricata, che sembra una cosa facile, ma non lo è, credo, non lo è. Intanto buonasera a tutti, buonasera Ettore, grazie per l'invito. Ci mancherebbe. È difficile. È stato un po' complicato, sì, perché ancora avevo la voglia di giocare, forse ce l'ho ancora, però dopo qualche anno con i ragazzi, grazie. Però il presidente mi ha dato questa possibilità e l'ho colta al volo. Parliamo dello Sporting Battiati, del campionato di promozione. Sì, a Battiati in promozione, io vengo da lì, giocavo lì l'anno scorso e ho accettato subito, anche perché l'età avanza, sono quasi 40. È un'esperienza secondo me anche che accresce. Dopo qualche anno che alleno i giovani è arrivato il momento e ho accettato subito. Benissimo, adesso parleremo anche di questo girone, perché adesso per fare un quadro completo del campionato di promozione leggiamo soltanto la classifica dalla quale poi si partirà nel turno di mercoledì, perché giocherete anche voi mercoledì praticamente. Parliamo del girone A del campionato di promozione, si è svolta appunto la settimana scorsa la 7ª giornata, in classifica al primo posto abbiamo il Pro Favara, se non sbaglio. Benissimo, guardiamo un po' la classifica così poi la commentiamo anche con il nostro ospite. In vetta, difatti, troviamo Pro Favara con 16 punti. Segue Serra di Falco, 15. Canicattì e Strasatti, 13 punti. Dattilo, 12. Sciacca e Città di Terrasini, 11 punti. Atletico Corleone e Salemi, 9. Partini Caudace, Cianciana, 8 punti. Scanderbeg, Piana e Aragona, 7. Città di Carini, 6 punti. E ultimi in classifica Campobello di Mazzara e Mossomeli con 5 punti. E mercoledì ci sarà lo scontro al vertice, no? Tra Serra di Falco e Pro Favara. Sì, infatti lo scontro al vertice. Tra l'altro anche Canicattì e Strasatti, rispettivamente terza e quarta in classifica, si scontreranno, quindi saranno dei playoff anticipati. È vero, è vero. Nella tua carriera da calciatore nella provincia di Favara ci hai pure giocato. A Palma di Montechiaro, con la Gattopardo, infatti purtroppo non esiste più, no, credo che è in seconda e in terza categoria. Infatti, e quella è una zona dove il calcio comunque è molto sentito, tu mi raccontavi che comunque veniva tantissima gente a seguirti. Sì, soprattutto lì a Palma il fattore campo in queste zone qui è fondamentale. È vero, è vero, è vero. Promozione, parliamo del girone B, in testa abbiamo il Cefalù, ma guardiamo la classifica al completo e poi come al solito la commentiamo insieme ad Alessio Di Mauro e a Luca Di Gregorio. Prima in classifica Cefalù con 17 punti. Seguono Montemaggiore e Rocca di Caprileone 14 punti. Igea Virtus e Spadaforese 13. Ciappazzi 12 punti. Torregrotta 10. Sant'Agata, Real Calcio e Sacro Cuore Milazzo 9 punti. Mamertina 7. Patti e Equip Palermo 6 punti. Cus Palermo 3 punti. Ultimi in classifica Delfini Vergine Maria e Collesano con 2 punti. Ricordiamo Collesano e Delfini Vergine Maria una partita in meno. Il turno di mercoledì è un turno interlocutorio probabilmente. Sì, il Cefalù ha sicuramente l'opportunità di allungare ancora sulle dirette inseguitrici, infatti ospiterà il Sant'Agata tra le mura amiche. Importante sarà anche la partita dell'Igea Virtus che ospiterà il Torregrotta e anche particolare attenzione alla partita Rocca di Caprileone e Ciappazzi. Magari uno scontro abbastanza importante per le zone. Igea Virtus, squadra blasonata, vederla qui in promozione insomma crea tanta curiosità e anche tante domande probabilmente. Sì, purtroppo sì, questi centri così grossi ripartono sempre da lì, dal basso, dalla promozione, anche se in eccellenza c'è un'altra nuova Igea, ecco, dovrebbero stare insieme secondo me. Anche perché insomma i fondi non è che sono tanti, quindi gli sforzi dovrebbero essere tutti per una squadra, invece vedo che in promozione in eccellenza a Barcellona ci sono 2 squadre. Ecco. È vero. È la stessa cosa a Belpasso. E a proposito del Passo, adesso diamo subito lettura della classifica del girone C, dove appunto sono 2 squadre di Belpasso a guidare insomma questo girone, Belpasso e Real Belpassese con 17 punti, ma guardiamo la classifica al completo. In vetta troviamo Belpasso e Real Belpassese 17 punti. Seguono Real Giarre e San Sebastiano 15. Pistonina e Randazzo 13 punti. Fiume Freddese 12. Via Grande 11 punti.
Agira Nissoria 10, Riviera dello Stretto 9 punti, Sporting Insieme 8, Nicosia 7 punti, Real Santa Venerina 6, Troina 4 punti, Enna 0, ultima in classifica Scommettendo con meno 2 punti. Enna 1 punto di penalizzazione e Scommettendo 2 punti di penalizzazione. Belpasso e Real Belpassese. Alessio. Sì, già dal prossimo turno può il Belpasso ha l'occasione, anzi la Real Belpassese ha l'occasione di allungare sul Belpasso. Gioca in casa con la Scommettendo. Sì, infatti è un turno abbastanza abbordabile per loro. Mentre il Belpasso sarà di scena a Giarre contro il Real Giarre. E qui formazione ostica. E qui tiriamo in ballo ancora una volta la figura di Luca, che conosce molto bene Giarre, Sì. Tra l'altro ha vissuto l'esperienza di Giarre in un momento anche importante della sua carriera, ed è strano come ancora non si riesca a tirarsi fuori da questa zona di categoria che probabilmente insomma non gli appartiene, anche se adesso il presidente del Real Giarre sta facendo un bel progetto. Il presidente Di Martino l'ho visto, ci siamo incontrati appunto l'altra volta, abbiamo parlato. Da solo sta facendo, con qualche amico, sta facendo questo sforzo per riportare il Giarre almeno in eccellenza. Però il problema, probabilmente mi darai ragione, cioè portarlo in eccellenza, ma poi bisogna pure mantenerla la categoria. Cioè, il problema dopo che poi si sta gioca lì. in promozione, bisogna anche pensare che poi la società deve anche avere le basi per rimanere in quella categoria. Purtroppo non ci sono più gli imprenditori di una volta, non vogliono più investire sul calcio. Io spero, naturalmente dopo 4 stagioni lì tifo per il Giarre in questo girone, ho tanti amici anche nelle altre squadre, ma spero che il Giarre ritorni in qualche modo dove l'abbiamo lasciato noi. È vero, è vero. Girone D, e chiudiamo quindi il tabellino per quanto riguarda il campionato di promozione. Lo Scordia in testa con 17 punti, Sì. Questa è la classifica completa però. Prima in classifica Scordia con 17 punti. Seguono Atletico Catania e San Pio X 15. Città di Augusta 12 punti. Sporting Battiati e Sant'Angelo Licata 11. Santa Croce e Aci San Filippo 10 punti. Scicli e Enzo Grasso 9. Caltagirone e Real Ragusa 8 punti. Rarinantes 7. Ellenica 4 punti. Mascalucia 3. Ultima in classifica troviamo Real Niscemi con 2 punti. È il girone del nostro ospite Luca Di Gregorio. Allora, intanto parliamo in generale del girone, e qui Luca credo che bisogna ascoltare chi lo cura in modo particolare, no? Il nostro Alessio. Allora, Alessio. Sì, troviamo sempre lo Scordia in testa, seguito da Atletico Catania e San Pio X. Nel prossimo turno l'Atletico Catania ospiterà il Sant'Angelo Licata, quindi turno abbordabile per gli uomini di Aiello, mentre la San Pio sarà di scena sul difficile campo di Aci Catena contro l'Aci San Filippo, formazione ostica che ha creato grosse difficoltà alle squadre che sono andate a giocare al polivalente, mentre lo Scordia giocherà a Mascalucia, anche questo campo ostico. Il Mascalucia è in cerca di punti, quindi magari non avranno vita facile. Mentre invece lo Sporting Battiati giocherà al Megarello di Augusta del presidente Cacciaguerra. Attenzione, perché è un campo difficile, soprattutto è una società che sta crescendo di domenica in domenica. All'inizio hanno pagato lo scotto del passaggio di categoria, hanno trovato adesso l'assetto, Riccobello ha trovato il cerchio giusto, credo anche soprattutto perché c'è una società che sta lavorando bene, e probabilmente sarà una partita un po' difficile. Luca? Sì, infatti la classifica guardavo con Alessio poco fa e parla chiaro. Sono terzi con 12 punti. Infatti i nomi dei giocatori che ho visto in queste settimane, anche lì di categoria superiore. Ma noi andremo lì tranquilli, senza nessuna pressione, come abbiamo fatto finora, a giocarci la nostra partita. È vero. Allora ci fermiamo un attimo, abbiamo un brevissimo spot pubblicitario se non sbaglio, e poi dopo di nuovo ancora con il nostro ospite Luca Di Gregorio, perché dobbiamo capire bene dove vuole arrivare questo Sporting Battiati del campionato di promozione. A tra poco. Abbigliamento sportivo Onze, Max, Ioma e delle marche più prestigiose. Specialista nella fornitura di abbigliamento tecnico sportivo. Vasto assortimento di targhe, coppe, trofei. Tutto per la piscina per grandi e piccoli.
Spice Sport Innovation, in collaborazione con la società dilettantistica Città di Mascalucia, organizza il centro addestramento Scuola Calcio presso il centro sportivo Sport Innovation, con istruttori qualificati. Spice Sport Innovation, via Regione Siciliana 3, Mascalucia. Il nostro impegno per le vostre energie. Di nuovo in studio e di nuovo ancora con il nostro ospite Luca Di Gregorio. Alessio, una domanda piccante per il nostro mister Luca Di Gregorio. Intanto dove vuole arrivare questo Sporting Battiate? E poi forse, chissà, dove vuole arrivare Luca Di Gregorio? Intanto facciamo i complimenti a mister Luca Di Gregorio per l'avvio di stagione sicuramente sorprendente, perché magari Luca, se mi puoi confermare, prendere in mano una società retrocessa in prima categoria, essendo ripescata poi anche in promozione, ha delle sue difficoltà. Sì, noi appunto, come hai detto tu, venivamo da un anno negativo, un'annata tutta particolare. Stranissimo, perché eravate partiti benissimo. Sì, sì, tutta strana, io giocavo lì, però è andata. Il presidente mi ha chiamato, dice ricominciamo, cerchiamo di, visto che c'è questo ripescaggio, di mettere su una squadra dignitosa. E così è stato. È una squadra giovanissima, molti giovani. La regola dice di farne giocare 3, io spesso ne faccio giocare 4 o 5. Bravo. Ho preso però 3-4 ragazzi grandi di esperienza che hanno fatto queste categorie come Maccarrone, Fazio, Garofalo e di prima. Quindi fanno gruppo, 3-4 di questi ci vogliono sempre per dare una mano appunto a questi ragazzi. Quindi la società sotto questo punto di vista vuole quantomeno salvare la sì, categoria. Il presidente mi ha chiesto di fare un campionato dignitoso, e la salvezza. L'altra domanda su Luca Di Gregorio, se arrivasse anche una proposta di qualche società importante, che fa? È pronto? Intanto questa è la mia prima esperienza con una prima squadra. Sei molto conosciuto nell'ambiente. Però intanto mi godo quest'anno, spero di portare questa squadra alla salvezza e poi si vedrà l'anno prossimo. Quindi obiettivo la salvezza, è un campionato di assestamento anche dal punto di vista tuo tecnico? Sì, questo per me è la mia prima esperienza, è partita bene, i ragazzi mi seguono e spero di avere la fortuna che non ho avuto da calciatore, ecco, magari. Ma forse si potrebbe usare qualcosina in più della salvezza, magari già a metà classifica. Anche perché insomma è lì, voglio dire, il Battiati non è nella zona bassa, è nella zona alta. Ettore Sages, anche lui è un tecnico. È da vedere poi più avanti, ecco, tra qualche mese. Un po' prestino ancora. È anche un girone particolare, un girone molto duro, ecco, rispetto all'altro. Voglio farti una domanda sul Mascalucia, come lo vedi? Insomma, questo passaggio di categoria ha un po' messo tanta confusione nella squadra, anche se la società ha fatto quadrato, no? Sì, loro si sono ritrovati in promozione quest'estate, quasi diciamo all'improvviso, comunque hanno accettato. Quindi è una squadra che era pronta per la prima categoria, una squadra anche lì l'abbiamo incontrata in Coppa Italia, giovane, quindi l'impatto è stato un po', per ora è stato negativo, però so che si stanno rinforzando. Ci sarà tra l'altro una partita difficile con lo Scordia adesso domenica, esce mercoledì. Io spero che si salvino, anche perché anche lì ho tanti amici, hanno un impianto bellissimo, quindi spero che il vostro impianto non è certamente al top, ecco, purtroppo peccato, anche lì che cosa è successo? Il presidente ha promesso che l'anno prossimo insieme all'amministrazione sistemeranno anche il nostro campo. Bisogna farli diventare tutti sintetici, è l'unico modo per cercare di mantenere un terreno di gioco accettabile. Sì, se tu lo sai meglio di me, una partita col sintetico è una cosa, un campo intero battuta è tutta un'altra partita. D'altra parte San Siro insegna, no? Adesso buona parte del campo di San Siro è in sintetico, ormai ci si accorge di tutto questo, quindi anche Battiati dovrebbe fare, come tante altre realtà dilettantistiche, fare il passo, e quindi, ma lì dopo subentrano probabilmente le amministrazioni comunali che dovrebbero agire per il miglioramento delle strutture che sono sempre come al solito abbandonate a se stesse. Ma se non sbaglio il campo di Battiati è in gestione alla società. Sì, mi sembra. In questo momento questa è importante. Salvo, abbiamo qualche domanda così possiamo anche chiudere questa parentesi? No, per ora nessuna news. Benissimo, ricordiamo velocissimamente l'email, però in modo che così anche chi volesse mettersi in contatto con noi lo può fare. Sì, vabbè, la nostra mail è info@programmapenalty.it, poi abbiamo la pagina Facebook Programma Penalty e ovviamente il nostro muro sul sito ufficiale del programma che è appunto programmapenalty.it. Basta registrarsi, accedere e quindi commentare. Benissimo.
benissimo. E allora a questo punto congediamo anche Luca Di Gregorio con la promessa di rivederlo presto di nuovo qui, magari al termine del girone d'andata, no? Così per capire bene se il Battiati sta seguendo una linea giusta oppure tra difficoltà e non, spero di no, insomma possa avere anche qualche bella soddisfazione. In bocca al lupo e buon lavoro. Grazie dell'invito e in bocca al lupo anche a voi per la trasmissione. Alessio, noi ti ringraziamo come al solito, appuntamento alla prossima settimana, tra l'altro con il ritorno della rubrica importante perché parleremo dei campioni di penalty. Non sveliamo però non sveliamo niente? Non sveliamo niente. Però io so che è un bel grande campione. È vero, è vero. È benissimo. Perfetto, noi ci fermiamo perché abbiamo... Pubblicità, ci vediamo tra poco, sempre qui su Penalty. Rientrati in studio, sono qui in postazione internet insieme a Salvo Angemi. Di nuovo ricordiamo i nostri riferimenti, lo facciamo per chi magari appunto per la prima volta sta seguendo Penalty. Sì, la nostra mail è info@programmapenalty.it, la pagina Facebook Programma Penalty e il nostro sito www.programmapenalty.it dove è possibile lasciare commenti sul muro, quindi registrarsi, accedere e quindi commentare. Ed è importante perché anche nel nostro sito potete trovare tutte le puntate di Penalty sia della scorsa stagione che della stagione in corso. Adesso è arrivato il momento della rubrica Siamo tutti allenatori. Questa settimana un nome storico direi per quanto riguarda il calcio siciliano, parliamo di Pippetto Fichera. Guardano l'allenatore a bordo campo pronto a cominciare, determinato nel voler cercare una vittoria che lo può salvare. Con la sua grinta irrompe come un tuono, chiudi gli spazi e segui sempre l'uomo. Siamo tutti allenatori, oggi Pippetto Fichera, nome storico del calcio italiano, un passato importante ma soprattutto un presente legato chiaramente anche al settore giovanile, ai bambini, ai primi calci. Pippetto, ma che emozione si ha dopo tanti anni ancora una volta stare in mezzo ad un terreno di gioco? Allora, io sono cresciuto in un campo di calcio, diciamo, perché già a 8 anni giocavo, è la mia vita e sarà la mia vita il calcio, soprattutto quello a livello giovanile dove credo che hanno di bisogno di avere degli educatori, non allenatori di calcio. Quindi credi che comunque gli allenatori che in questo momento sono nel settore giovanile spesso e volentieri puntano più al risultato che a un insegnamento? Niente, io punto a me stesso e basta. Io dico che soprattutto nel settore giovanile bisogna essere educatori, educare i ragazzi a fare calcio. Basta, poi se c'è qualcosa si vedrà. No? Certo. Altro punto importante, quanto è cambiato il calcio dei tuoi tempi con il calcio attuale? Allora, non voglio sputare nel piatto dove ho mangiato, ma questo non è calcio. Credetemi, il calcio è uno sport. Ci sono troppi interessi, troppi soldi ed è sbagliato per me, perché è giusto che i calciatori guadagnano dei soldi perché fanno una vita sacrificata, però troppo esagerato perché... C'è un eccesso anche di professionismo esagerato. La colpa la do ai vertici e soprattutto ai presidenti che danno tutti questi soldi, perché allora si giocava diversamente, si giocava per amore del calcio. Diciamo pure che si guadagnava molto meno. Sì, molto meno rispetto, ma non c'è neanche paragone, diciamo. Ora è un disonore alla povertà, diciamo.
Parliamo di strutture, ai tuoi tempi insomma lo stadio era il punto di riferimento di tanti giovani, adesso i campetti di periferia soffrono perché non hanno chiaramente le attrezzature e gli spazi giusti. Ai tempi c'era il Cibali dove il settore giovanile del Catania lo svolgeva lì, al campetto adiacente dove c'era sotto i gradoni. Poi c'erano pochi impianti sportivi, c'era Villaggio Coretti, c'era Zia Lisa, pochi campi, ora non mi ricordo molto bene. Adesso ci sono molti impianti, tutti con questa ora erba sintetica. Che comunque ha migliorato il tutto, no? Sì, senza dubbio, ora abbiamo molto di più. Cioè, loro hanno molto di più, ragazzi. Pippetto Fighiera, il passato di Pippetto Fighiera. Qual è il momento più bello che ricordi sempre con tanto piacere? Tutti i momenti. Ma in modo particolare una partita, un incontro, un gol? Vabbè, posso dire quando ho fatto 6 gol col Gallipoli in una partita, perché tutto andava bene. Anche se ho iniziato, il primo gol me l'hanno annullato. Però è stata una domenica indimenticabile. Io non dimentico niente di tutto il passato, perché per me è stato, che posso dire, la mia vita, ho dato l'anima. Qual è il messaggio per chiudere che vuoi lanciare a chi frequenta questo mondo del calcio? Se si vuole fare calcio a livelli buoni bisogna sacrificarsi e non si è mai arrivati, perché bisogna sempre migliorare. Guardalo l'allenatore, a bordo campo pronto a cominciare, determinato nel voler cercare una vittoria che lo può salvare. Con la sua grinta irrompe come un tuono, chiudi gli spazi e segui sempre l'uomo. La grande figura di Pippetto Fighiera all'interno della rubrica Siamo tutti allenatori. Salutiamo il nuovo ospite che ci è venuto a trovare quest'oggi qui a Penalty. Parliamo del mister, allenatore, presidente, chi più ne ha più ne metta. Lei è vulcanico, devo dire. Parliamo di Enrico Ferro del Ramacca. Come possiamo definirlo? Mister, presidente? Perché so che lei ha un ruolo a 360 gradi all'interno della squadra. Diciamo che il ruolo principale è quello di presidente. Di presidente, è vero, però insomma anche in panchina molto animato. Sì, mi trovo a ricoprire questo ruolo, diciamo quasi in condizione di emergenza, quindi in attesa del nuovo mister? È una cosa temporanea, diciamo. Ho capito, va bene, ok. È andata male questo weekend? È un eufemismo. Insieme al presidente del Ramacca abbiamo il nostro Luca. Buonasera. Luca Loisi. Allora, Luca, abbiamo un quadro velocissimo dei gironi perché non si è giocato neanche in questa categoria, tranne 2 partite soltanto, guarda caso la partita del Ramacca e la partita anche del Megara Augusta che ha perso a Catena Nuova, se non sbaglio. Sì. Perfetto. Allora, velocissimamente, senza neanche guardare le classifiche, perché sennò rischiamo di annoiare gli amici che ci cominciamo in ordine dal girone A. Nel girone A c'è stato in settimana un recupero, il Favignana ha vinto per 3-2 sul campo della Stella d'Oriente, agganciando così in vetta il Castellammare Calcio, con un punto di vantaggio sulla Borgata Terranova, che ricordiamo deve recuperare la gara contro il Lampedusa che però non giocherà nemmeno mercoledì,
la gara contro il Favignana, perché è stata rinviata d'ufficio dalla Lega per la solita difficoltà durante la settimana ancora più difficile raggiungere Lampedusa. È vero. Nel girone B troviamo 3 capoliste, non ci sono stati né recuperi né anticipi, e le 3 capoliste hanno impegni di diverse difficoltà. La squadra che sulla carta l'impegno più agevole è il Cimin, che giocherà in casa contro l'Atletico Finale, mentre l'Acquedolcese affronterà il Campofelice e la Castelbuonese giocherà invece in trasferta. Girone C? Nel girone C si è giocato un anticipo, quello tra l'Iniziativa e l'Orsa Barcellona. Ha vinto 4-2 l'Iniziativa, che ha agganciato l'Aquila Bafia a 12 punti, meno 1 delle capoliste Futura e Sant'Angiolese. Tra l'altro mercoledì ci sarà la sfida tra Aquila Bafia e Futura di Brolo, con la Sant'Angiolese che in casa col Profalcone potrebbe approfittarne per balzare da sola in testa alla classifica. Hai visto, cara Lorena, tu dovresti imparare a memoria come fa il nostro Luca, che è micidiale. Fa sognare. Fa sognare. Girone D del campionato di prima categoria, abbiamo un 2 in testa, Messana e Sporting Taormina. Per entrambe impegni casalinghi mercoledì, lo Sporting Taormina contro il fanalino di coda Messina Sud, mentre la Messana attende la Promende. Dietro impegni più difficili per chi segue, Ghibellina con Mediterranea Nizza e la Furci con il Robur di Retoianni e il Santa Teresa sul campo del Pellegrino. Nel girone invece il Real Aci in testa. Sì, in testa a punteggio pieno, giocherà in casa contro il San Giovanni La Punta, che è penultimo, non è partito bene quest'anno nel campionato, quindi ha la possibilità di ottenere la 6ª vittoria in altrettante gare, mentre dietro l'Atletico Pedara ha un impegno più probante contro il Bronte, terzo in classifica. Mentre nel girone F arriviamo a parlare a questo punto del Ramacca. Sì. E prima di parlare del Ramacca facciamo una cosa, ci vediamo il filmato, ci vediamo il servizio che ha preparato Alessio Di Mauro su questa, mi perdoni Presidente, insomma brutta partita per il Ramacca, no? Perché insomma arrivare a prendere 7 gol. Però la vedo ottimista, perché so che lei c'è una squadra giovane, quindi siccome crede nei giovani probabilmente ci si può anche insomma passare sopra. Le sembrerà strano, ma siamo sereni anche con questo risultato. Mi piace questa cosa, questo deve essere lo spirito del dilettantismo puro. Se mi dà l'occasione ne parleremo. Infatti. Allora guardiamoci il servizio di Alessio Di Mauro su questa vittoria dello Sporting Barriera nei confronti della Junior Ramacca per 7-1. Continua a vincere a suon di gol lo Sporting Barriera, che tiene viva la regola del 7, ovvero le reti segnate ad ogni squadra avversaria tra le mura amiche. Salgono a 23 le reti segnate negli ultimi 5 incontri dalla formazione allenata da Alfio Cocivera, a dimostrazione di un reparto offensivo di categoria superiore, trascinato dalle giocate di Alessandria e Magri. La gara di oggi ha avuto poca storia. I locali sono riusciti a chiudere l'incontro nella prima frazione, seppur giocando con un'intensità ad intermittenza. La prima marcatura per i locali arriva all'11° con una penetrazione in area di 25 che calcia in porta e coglie il palo. Sulla ribattuta Alessandria firma il vantaggio. Il raddoppio arriva al 27°, Magri protegge palla in area con le spalle alla porta. Serve la corrente Lo Cicero, che regala a sua volta un assist a Leotta che deposita in rete. Al 36° lo Junior Ramacca accorcia le distanze e lo fa con un tiro dal limite di Incardona che spedisce il pallone sotto l'incrocio. Sul finale di primo tempo lo Sporting Barriera trova il tris. Magri viene atterrato in area da Gentile, per l'arbitro è calcio di rigore. Dal dischetto Spartano trasforma. In apertura di riprese i locali trovano la 4ª rete con Alessandria, abile a spedire in rete un pallone crossato dalla sinistra da 25. Al 60° un inesauribile Leotta lancia in rete Magri, che tutto solo batte il Gentile in uscita siglando la rete del 5-1. Passano 2 minuti ed il neoentrato Scamporrino regala un assist a Magri, tutto solo in area, e batte Gentile per il 6-1. Al 78° c'è gioia anche per Condorelli, che fissa il punteggio sul definitivo 7-1 con un tiro dal limite dell'area. Finisce 7-1 per lo Sporting Barriera. Vittoria sonante quindi da parte dello Sporting Barriere, che quando gioca in casa a meno di 7 gol insomma non li fa, ma guardiamo la classifica così poi la commentiamo insieme al presidente del Ramacca Ferro. In testa abbiamo il Militello con 15 punti, punteggio pieno se non sbaglio. Sì. Perfetto. Dopodiché segue San Michele con 13 punti, Sporting Barriera 12, Barrese 11 punti, Sporting Catena Nuova 10. Massimiliana e Megara Augusta 9 punti, Carlentini 6,
Junior Ramacca 5 punti, Sanconitana 4, Mirabella 3 punti, Castel di Judica 2, Valguarnerese 1 punto e Picanello 0. Ricordiamo Junior Ramacca, Megara Augusta, Sporting Barriera e Sporting Catena Nuova con una partita in Infatti meno. sono state le uniche che hanno giocato questa domenica. E Sporting Barriera 1 punto di penalizzazione. Allora Luca, quadro completo e poi parliamo subito con il presidente su questa partita, ma comunque io direi di affrontare un po' in maniera più larga questo progetto del Ramacca. Punto della situazione. Sì. Chiedono nomi per la panchina del Ramacca, se c'è qualche nome già che si vocifera e quali sono, alla luce del nuovo allenatore, gli obiettivi della stagione. Bene, questa è una bella domanda. Adesso tra poco il presidente ci dovrà dare notizia se ha già scelto, se sceglierà, se continuerà ad andare lui in panchina, perché insomma poi alla fine probabilmente le piacerà stare in panchina, non soltanto fare il presidente, no, perché ci vuole anche passione poi ad andare in panchina. Sicuramente, credo che come passione più del presidente non la possa provare nessuno. Questo sicuramente. Luca, punto della situazione di questo girone. Alla gara di cui abbiamo visto il servizio, Sporting Barriera Junior Ramacca, oggi si è giocata anche a Catena Nuova, lo Sporting Catena Nuova ha battuto 4-1 il Megara Augusta, entrando così in zona playoff. Nelle gare di mercoledì la capolista Militello è attesa dalla trasferta a Sebastiano Romano di Carlentini, un campo comunque ostico. Ne potrebbe approfittare la San Michelese che attende la Valguarnerese penultima in classifica. Impegni in trasferta per Barrese e Massimignana che cercheranno di non perdere contatto con la vetta nelle trasferte rispettivamente a Castel di Judica e a Mirabella. Bene, presidente, allora 7-1 con lo Sporting, però io adesso non è che voglio ripetere sempre di questa cosa qua perché non vorrei far pensare insomma che ci godo in questa cosa, no, assolutamente, dico soltanto però che il Ramacca ha un progetto, almeno lei me ne ha parlato, me lo ha anticipato, ha un progetto anche importante di sviluppo, quindi intanto settore giovanile, juniores, una squadra che deve crescere probabilmente di stagione in stagione. Sì, perfettamente, credo che lei abbia un po' tracciato le linee essenziali del progetto. Noi siamo una società ripescata dalla seconda, sì, e credo che questo sia dovuto anche al fatto che la federazione ha visto nella nostra società una società sana, con un settore giovanile completo dalla scuola calcio sino alla prima squadra e soprattutto con un bilancio solido. E questo è importantissimo. E quindi questi due obiettivi, settore giovanile e bilancio, per noi restano prioritari anche nel salto di categoria. E nello stesso tempo costituiscono anche quel progetto, diciamo, tecnico, per cui già a un primo allenatore che avevamo contattato e che era venuto a Ramacca nella fase della preparazione, sì, in precampionato, avevamo detto a chiare lettere che era il benvenuto e che gli obiettivi della società erano mantenere la categoria e valorizzare i nostri giovani. Tra l'altro la Ramacca ha una tradizione, no, di settore giovanile, conosco, sì, bene la situazione. Io anche sono stato allenatore anche di quelle squadre che ho fatto finali regionali, finali provinciali. È una vecchia tradizione importante, cioè a Ramacca ce ne sono di ragazzi che sanno giocare a pallone. Dico bene, produce due cose, i carciofi e i giocatori Ramacca. Bella questa. E quindi abbiamo detto con chiarezza questo obiettivo che per noi, ripeto, è fondamentale. Se non che accettò, o sembrava aver accettato questo progetto, invece man mano che facevamo le amichevoli comincia a prospettare: ci vuole un portiere, ci vuole un attaccante, ci vuole un difensore. Questo è il dramma di tutti gli allenatori. Al che abbiamo detto con chiare lettere: noi non abbiamo nessun contributo. Cioè non rientrava più nei vostri programmi. Chiaramente abbiamo detto: non possiamo farlo, quindi tu devi imparare ai nostri ragazzi, casomai se reputi imparare a giocare, e manteniamo la categoria, anche se ci salviamo l'ultimo giorno. L'importante è che il 30 giugno noi abbiamo 0 lire di debiti con qualunque società. Questo purtroppo non è stato condiviso, per cui siamo costretti a dire: beh, si separano le nostre strade. Vabbè, quindi adesso tra con poco, chiarezza. Ed è importante perché insomma la società, da quello che vedo, ha le idee ben chiare, molto chiare, soprattutto nella figura del presidente, e quindi prima o poi insomma prenderete un mister, quindi che sposi anche appunto il vostro obiettivo. Non c'è ancora nessun nome designato o stabilito. La domanda partiva anche da internet, no? Dalla postazione internet. Salvo ci diceva appunto che è arrivata un'email per sapere a questo punto chi può essere il nuovo allenatore del Ramacca. Noi diciamo: le nostre porte sono aperte a chiunque possa condividere questo progetto, però vediamo che è molto difficile, perché purtroppo è un aspetto, una categoria dove spesso il mister ha i suoi pupilli appresso che cerca poi di intrufolare in qualunque società. Succede, e allora devono sapere che a Ramacca vogliamo soltanto ramacchesi.
Ma un allenatore ramacchese non ce l'avete? Noi qualche allenatore ramacchese ce l'abbiamo, però anche su questo è un paese un po'... No, non ce l'abbiamo di una certa tra l'altro Ramacca, insomma, voglio dire, ha anche una tradizione di categorie importanti, quindi il fatto di vederla adesso in prima categoria un po' dispiace, però io credo che lei sta costruendo mattone su mattone questa nuova realtà di Ramacca. Noi crediamo molto, ecco, io dico sempre, abbiamo un progetto quinquennale. Quindi questo è il primo anno in cui dobbiamo consolidarci economicamente nel settore, dopodiché la crescita su queste basi è sicura e quindi potremmo anche progettare delle cose importanti, ma passo dopo passo con molta concretezza. Perfetto. Luca, chiudiamo il campionato di prima categoria, abbiamo l'ultimo girone se non sbaglio. Il girone G dove si sono giocati 2 recuperi in settimana, la Anetina ha battuto 1-0 la Nuova Camarinense, mentre il Città di Canicattini ha vinto per 1-0 sul campo del Perscicli, balzando in testa alla classifica, 2 punti di vantaggio su Belvedere e Marina di Ragusa, e mercoledì ci sarà Marina di Ragusa Canicattini, mentre il Belvedere in casa con l'Acate potrebbe tentare il sorpasso. Benissimo, grazie Luca, ti ringraziamo come al solito per la tua precisione, ormai meravigliosa direi. Ci fermiamo perché abbiamo la pubblicità. Abbiamo la pubblicità, ci vediamo tra pochissimo qui con Penalty. Rientrati in studio, ultimo spazio a questo punto dedicato interamente al campionato di seconda categoria, ritorna a trovarci il nostro Dario Giuffrida dopo la parentesi sul Catania Calcio, certo che dal Catania Calcio passiamo alla seconda categoria. Vabbè, è sempre calcio, c'è sempre calcio, un pallone. D'altra parte la trasmissione Penalty è questa, no? Tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Rimane con noi ancora il presidente del Ramacca, Enrico Ferro, e in postazione abbiamo sempre il nostro Salvo che è pronto ancora una volta per ricordare gli indirizzi, e se c'è qualche mail poi la possiamo anche subito leggere. Allora info@programmapenalty.it la nostra mail, la nostra pagina Facebook Programma Penalty e il nostro sito ufficiale programmapenalty.it, dove c'è il muro e quindi la possibilità di registrarsi, accedervi e quindi commentare qualsivoglia cosa, partita, classifica, insomma, perfetto, del campionato dilettantistico. Grazie Salvo. Dario Giuffrida, non si è giocato in terza categoria? In realtà si sono giocate no, si è giocato in seconda categoria. In terza non lo so, in seconda se ne sono giocate 3. Se ne sono giocate 3, sì. Una nel girone A, poi c'è anche una partita interessantissima nel girone A. Facciamo un quadro completo, esatto, così per avere un riferimento per chi ci ascolta. Comincerei con il girone A a questo punto, perché si è giocato Pallavicino Avvenire ed è finita con un 2-0 che ha permesso appunto alla Pallavicino di scavalcare l'Avvenire al quarto posto in classifica, girone nel quale Lazio Roma e l'Atletico Trinacria comunque restano appaiate in vetta a pieni punti. Girone A, girone esatto. B? Nel girone A c'è da dire anche che in coda troviamo il Pro Mazzara, che ancora è alla ricerca dei primissimi punti della stagione. Benissimo. Nel girone B tutto fermo, però c'è una classifica molto equilibrata, ci sono ben 3 capoliste con il Città di Giuliana, il Nuova Sancis e la Virtus Bivona, con una classifica cortissima, 11 squadre tranne il fanalino di coda in appena 3 punti. È chiaro che siamo alla prima giornata, però siamo con delle squadre con delle capoliste non vanno oltre i 6 punti, quindi hanno perso tutti hanno perso punti. Equilibratissimo. Assolutamente equilibrato. Nel girone C in vetta la coppia Cerda e Nuccio, sembra un nome proprio con cognome. No, sto sentendo anche dei nomi pazzeschi. No, veramente, però in realtà sono le 2 squadre che si dividono la vetta della classifica. Succede in seconda categoria. Ci sono nomi abbastanza strani, ragazzi. Nomi e cognomi anche. Anche nomi e cognomi. E poi nel girone D, andiamo al girone D, il finale in vetta appunto a punteggio pieno, inseguono la squadra del qui presente Ettore Tortorici, il Tortorici, e il Nuova Città di Caccamo, che appunto sono a -2. Non è mia la squadra però. Sicuro? No, perché io l'avevo data per tua. No, quindi, vabbè, comunque. Allora io passerei direttamente al girone F, che è uno dei gironi che noi curiamo con più attenzione, perché c'è da sottolineare il primato del Calatabbiano. In questo momento sembra non avere assolutamente rivali. Tra l'altro la scorsa settimana, ricordiamo, ha vinto una partita importantissima fuori casa contro il Sant'Alessio, che era anche una squadra diretta rivale.
quindi una vittoria che vale doppio. In settimana si è anche giocata Peloro Annunziata Giardini, che era stata rinviata 2 settimane fa per maltempo e che ha visto la vittoria della Peloro, che a questo punto si è portata all'inseguimento della vetta della classifica. Bene. Questa per quanto riguarda il girone tra Catania e Messina. Abbiamo anche il girone G, dove il girone a prevalenza catanese, dove però in vetta c'è una squadra di Enna, un'altra di Messina, stiamo parlando del Libertas Cerami e la Russo Sebastiano, e poi abbiamo anche la rappresentanza catanese con il Sant'Alfio, tutte e tre in vetta a 7 punti, anche qui classifica abbastanza come dire, equilibrata. Segnaliamo l'ostentato avvio di stagione dello Zafferana, che ancora non ha pienamente convinto, una squadra piena di giovani, e l'Aci Bonaccorsi, che è lontana parente per adesso della squadra che lo scorso anno ha sfiorato la promozione. Nota di merito per il Tremestieri, che l'anno scorso vedevamo sempre stagnare nelle parti basse della classifica. Quest'anno si sono organizzati. Sembra un po' più combattivo. Allora un saluto anche al presidente Laudani. Anche lui però è veloce in fatto di memoria. Salvo. Sì, è arrivato un messaggio su Facebook dove chiedono al presidente del Ramacca quale secondo lui è la squadra favorita del girone. Del girone dove chiaramente gioca il Ramacca. Ovviamente. In testa in questo momento abbiamo il Militello a punteggio pieno. Tra l'altro voi avete avuto insomma una partita piena di vicissitudini. Non stiamo qui a raccontarle perché abbiamo pochissimi minuti di tempo per chiudere la trasmissione. Magari non mancheranno occasioni per riproporre questa diatriba che è nata appunto con la partita poi persa a tavolino contro il Militello. In primo grado. In primo grado, ecco, in primo grado. Allora aspettiamo il secondo giudizio, così eventualmente ne possiamo chiacchierare e vediamo di fare anche il contraddittorio, no? Magari invitando qualcuno del Militello. Presidente, la domanda di Salvo è diretta a questo punto. Salvo, qual era? Quale squadra secondo lui è la favorita del girone? Ma guardi, noi abbiamo incontrato Militello e Barriera. Tra le due direi sicuramente Barriera, francamente. Non per i 7 gol, ma insomma il complesso della squadra ci è sembrato più organizzato. Lo vede più completi in ogni reparto. Non abbiamo incontrato la San Michelese e neanche la Barrese, quindi non posso esprimere giudizi. Tra queste due corazzate direi più la Barriera. E tra tutte queste squadre il Ramacca cerca il riferimento di stabilità per far sì che questo suo campionato sia un campionato di assestamento. Giusto? Lo possiamo confermare, Presidente? Tranquillamente. Dario, tu volevi dire qualcosa a quelli del Ramacca in fatto di assestamento? Un in bocca al lupo, ovviamente non posso dire, la dirigenza sa sicuramente meglio di me quale misure andare a prendere. Non è facile fare una politica di assestamento, sembra una banalità, ma in realtà in un campionato... E tu che segui il campione di seconda, insomma, ne conosci di difficoltà. Altro che assestamento, da un giorno all'altro cambiano organico, tecnici, tutto quello che si può cambiare si cambia. Perfetto, abbiamo chiuso quindi questo numero di penalty, passiamo subito ai saluti finali, come al solito Salvo in postazione internet che ringraziamo. Velocissimamente ancora una volta gli indirizzi per chi magari durante la settimana vuole mettersi in contatto con Penalty. info@programmapenalty.it la mail, la pagina Facebook Programma Penalty e il sito www.programmapenalty.it dove c'è la possibilità di accedere al muro previa registrazione e quindi commentare. Perfetto, grazie Salvo. Passiamo ai saluti anche con il presidente del Ramacca Enrico Ferro. Mi sono sbagliato? No, giusto? Enrico Ferro. Presidente, l'aspettiamo allora prossimamente, magari quando venite a Catania cercate di non beccare 7 gol perché sennò poi si rischia di portare sfortuna, invece noi portiamo fortuna a chi ci viene a trovare, giusto? Io ringrazio voi dell'ospitalità, saremo felici di accettare un prossimo invito e le ripeto, siamo sereni perché abbiamo i nostri progetti piccoli. E questo è importante, quando c'è la serenità all'interno di una squadra si va avanti, sicuramente. Grazie anche a Dario Giuffrida. Grazie a te, Ettore. Perfetto, e a questo punto qui accanto a me abbiamo Lorena con la quale insomma ci congediamo e diamo l'appuntamento alla prossima settimana, ricordando che ancora una volta Penalty vi accompagnerà in diretta su Sesta Rete di Catania la domenica alle 19 e in replica dopo la mezzanotte e in replica anche nella giornata del lunedì, e che da questa settimana questa trasmissione la potete seguire nel corso della giornata del lunedì anche su TRA di Aciriale, su Prima TV di Giarre, su TGR di Landazzo, su Teleradio Ciclope Bronte, su TV Xenon di Caltagirone, su Canale 8 di Avola e anche su Tele 8 di Trapani. A tutti un saluto e appuntamento alla prossima settimana. Arrivederci.